Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video dal vostro Draven Anche oggi sono stato dissato Perché sì, non manca mai occasione di ricevere commenti da parte degli haters Che si sentono in dovere di dare la propria opinione su di te Che poi opinione non è, ma che di fatto è una semplicissima offesa che non porta a nulla Anche se nessuno gli ha chiesto effettivamente di commentare, di dire la sua Ma è normale, se scegli di intraprendere questo percorso sul web Tra Twitch, Youtube, devi mettere in conto che molte persone ti odieranno a prescindere Gli starai antipatico e automaticamente tutto ciò che farai sarà inutile ai loro occhi E secondo voi su un gioco come Rainbow Six può mancare una roba del genere? Assolutamente no, perché anche questa volta è successo A tal proposito vi ricordo che mi trovate ogni sera in streaming sulla piattaforma Viola Tutti i link utili vi trovate qui sotto in descrizione nel commento di evidenza Anche se negli ultimi due settimane abbiamo streamato prettamente il pomeriggio o dopo la mezzanotte Ma questo a causa dei turni di lavoro Quindi occhio ai vari social per rimanere aggiornati su tutto Se non c'è molto altro da aggiungere Anche perché direi che un po' tutto e un po' tutti si commentano da soli Vi lascio al video Raga, hanno l'accolso di me Io sono chiuso, minibar Dateghi una mano, raga Cernario 1 Te l'ho fatto un altro red Avanza È su Shop Seeker Fisso pin 4, fisso pin 4 Davide lo potresti fare, è fisso qua Pre-fire, pre-fire della madonna, vai Bravo, a terra, a terra, a terra Drone su, minibar Uno ancora, new hatch Fini un attimo, finestra, even Fatto, uno Ma non lo vedo New hatch, new hatch, new hatch, cambi, cambi Arrivo a scala di red Fado, new hatch Pin 4, fisso Nell'angolino Fatto Bravo Ragazzi, la finca con su Lo dico Uno small backery, finestra Uno Diffuser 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 Troppato E' morto Dove? Fatto uno Fatto la finca Bravo Fatto un altro Morto Buono Nice Vado al bridge Guard right da small Rompi la thumb Fatto Jager, fatto Jager Fatto quello small Drone, di nuovo Monster Ok, di copro Close bridge Nessuno Uno Angolo morto Nessuno Finestra Finestra, finestra Ok, kitchen Kitchen Mi devi bruciare red Uno Small Fatto, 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 small Planto L'ultima era top Sto plantando Top, sicuro No, smirato Red, red, red Fatto di coi E' sempre su Generotto Fatto Sto guardando io Eh no E' gemerato in fondo E' gemerato in fondo Mi coprite? Ehm Vai Da porta ti copro Eh, lo so Stanzino Vedi, avevo ragione Da Da piano Non riesci a farlo Da finestra piano Finestra stage Quella Quella a sud Quella a sud E' in stanzino Ho sceso Ah, lo spottino L'ho chiamato Oh, fatto Non lo sta dietro Ho sceso Eh, minibar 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 Dietro minibar Dietro minibar Eh, sdraiato Fermo, fermo, fermo Onnade Fermo, onnade Fermo, onnade Vai, vai, tiraglielo Ancora lì Fatto Buono Game spot Game spot Con lo scudo Tachanka Fermi Girate, mollatelo Tachanka Raga Ok L'altro è even Esatto Ok Eh, niente Ma perché? Raga, io ho usato Per farmi quello su Sigar Devo dirlo Era veramente esagerata Come Ma che senso? Eh, vabbè Questa non trovata Tutto il tempo Era un po' esagerata Come drop Come alla ricerca della kill Però Non potevo fare molto altro Dovevano essere un po' più rapidi Lì, raga Non è stage Qua c'è un angolo Eh, mi stiamo mettendo Una seconda Fatto stage Jackal Buono Bravo Dimmi se ti servirà doppio Raff Fatto minibar Bravo Ce n'è uno sotto, Raff Lo so Eh, io non posso scendere, raga Ricco di scendere io È nel tetto No, non devi Mi devi coprire sotto Ma uno vuole rampinarsi Lui ci ha rotto l'EDS In Skeleth Dove hai sreddo? Eh, sopra red Eh, io sono chiuso Fai di perdere tempo Droppato red Droppato Droppato red Uno mi aspetta Si aspetta di rampinarsi Eh Ok, droppato Droppato New hatch New hatch due Due, due new hatch Ho droppati Dei new hatch? Sì, sì Sì, sì Te li fai, te li fai La sigari Attenzione, ancora new hatch Arriva sul pillar Passo da white Guarda di sigari, Raff Uno gain spot Fatto gain spot Bagno, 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 bagno Hanno rotato Hanno rotato in bagno Sledge Fatto Diffuser da main white L'ultimo sigar Sigar, sigar, sigar No, non è sigar È gain spot Gainspot O white o bagno Ok, bravi Bravi, bravi Raffo dalla camera Tranquilla, tranquilla, tranquilla Tranquilla, tranquilla Non è colpa tua Non sono morto Perché ho mollato la presa Sulla top È in freezer Non ho capito No, è dentro bomba Proprio Ho un briciolo di vita Fatta Leo mi servi Leo mi servi Una è small E una è fuori porta Buona Fuori porta Ma non muo Bene Molla, molla, molla Giocate 6 Double door Fatto Drone Gainspot sempre pulito Bagno, bagno Porta bagno Sempre su ping 1 Ah, lo scudo È sempre bagno È uno white Top white Ok, uno top white E l'altro Rotation fridge All below Davanti white Una capi sinistra Andiamo dietro Dietro box a sinistra Forse rosso Sì È droppato sotto uno Valkyrie Valkyrie morto Occhio uno in cocktail Raffo Possiamo andare al plant Ci provo Colose a sinistra Leo Uno droppato Laundry Arriva a scale bianche Sto plantando io raga Ah, finiscono gli ologrammi Ok Occhio da sotto Arriva uno Scala red Scala red Sta salendo Fatto c'è la clamor È vero Un perla prima L'altro Il side bomb Mi sa New balcony New balcony L'altro Ok Mollalo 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 Rosso No Lascio Lascio la rossa Ci penso io Tenta la white Frizo Ti collo red All la coll Arriva su porta Entra a porta Sigari Abbiamo vinto Tanto Sì, sì, sì Bravo Buono Va bene, va bene Bravo Mavi Mavi c'ha pochissima vita Madonna mia Uno in freezer Sound call Io sono entrato in sight Buono, bravo Tento la white Tento la white Fatto quello a bagno Uno è fridge Fridge, fridge Uno Fa me senso Il suo fridge Pinguno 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 Non lo posso vedere Raga Morto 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 Vai L'ultimo red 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 Vai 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 Planta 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 Ti copro Vai Vai Planta Vai Vai Ci penso io Ce l'ho Buona Bravi GG Sono fortissimo E ne so più dei miei compagni Quindi la chat può andare a cagare Sono lo streamer migliore di Twitch Italia Sì Sì Perché ho fatto MVP Sono più bravo Sì Sono fortissimo Sì Ma vaffanculo Adesso arriverà il tipo Abbassa la cresta Zita Senti troppo Sei un no name Sotto breccio Non ho info For te exit Sound Fatto una carica Fatto bagno Fatto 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 Non puoi Brecciare Ho il drop di trophy Lasciato da me Ok Drop di trophy Va sulla porta Basta Bello quel C4 Eh no ma Però Sara Non è giornata Non è giornata Sara Non è giornata Ok Non è giornata Prenderò appunti Su sto C4 Brava Beta Prendi appunti No Beta Non ti posso dire Di prendere appunti Questo è uno che se la tira Deve abbassare la cresta No Non te lo posso dire Scusami Sono uno che se la tira No perché oggi ho ricevuto Dopo il tilt No Che sono Uno che se la tira Che devo abbassare la cresta Che sono un no name Far i cash Io sto da solo in cash Qualcuno mi viene da meno supporto Eh ti do io Supporto dai Venti la col pompa Se entra Tiri pompa Easy Morto Giangar C'è qualcuno Rampi il lato finestra Che roghe? No Mi sembra di no C'è un altro C'è un altro Fammi giocare Fatto un altro Vabbè Defesa qua Io vorrei giocare Io vorrei giocare No ma non è giornata No non è giornata Non è cazzo Giornata Io volevo giocare A te venite tutti a fanculo Fatta una Eh ok Da sotto Da fuori finestra Ok sta entrando Ci penso io Morto drago Bravo Ma vi riesci a darmi un'occhiata Qui da dietro al mira Se magari vedi qualcuno Eh sì sì È veloce però Perché ho salito a basso in terrazzo Contexted No in due sotto In due sotto In due sotto No vabbè Ragazzi nessuno che ha fatto cam Mi avreste chiamato Zofia Uno è sotto Scale main Zofia Arriva scale main Aspetta monster Su ping 1 No non sale Non sale Tento exit Mira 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 Di nuovo ping 1 Zofia Uno è bagno Due Uno bedroom Uno bagno Scale è mollato Scale main è tutto pulito Vanno tutti per Per il breach Barra exit È entrato Zofia è morto Barra Buona buona Calma Calma Calmi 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 15 secondi 10 secondi Sì A terra Exit Verso exit Calma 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 mavi Devi rimanere tu in vita Pusha Ok buona Rich Bravi ragazzi Madonna Madonna cosa avete combinato Che claccino 2v qua 2v5 Madonna Mamma mia ragazzi Sono morto Uff Madonna mavi Che botta che ho preso Però raga posso dirvelo Gravissimo errore Puntualmente viene fatto questo errore Ogni volta ve lo devo chiamare Ragazzi Come default Per chiamarmi Zofia sotto da bagno Ce le avevate E esce Ce le avevo fuori Che mi stava beitando Con la Claymore Ragazzi non posso morire In questo modo Avevamo rischiato Di buttare un round Perché sono riusciti A far fuori Quello che trickava E io stavo difendendo sotto È un errore Questo di usare le cam Se siamo interni site C'è qualcuno Che ha un momento morto E non sta facendo nulla Deve fare cam Ragazzi Comunque per il resto Avete fatto un clutch Della madonna E non sta facendo nulla E non sta facendo nulla E non sta facendo nulla